Musica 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 1, 2, 3 Frenci a sinistra, ricordate Uno Samu, torna, è tuo, Samuè Sì, Samuè Sì, Samuè Sì, Samuè Eeeeeee! Sì! Cambio, cambio! Fuori regà, fuori, subito! Si, Samu! Bravo! Eeeeh, Samu! Samu! Libre, calma! Bravo! Bravo! Allora! Bravo! Eeee! Samu! Bravo! bravo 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 Sì! Sì! Oddio! Oh! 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 Uno! Oh! No! No! Sì! Sì! Non sono più a casa però! A dieci! Io ho anche fatto questo perchè è la mia seconda azione. E' una malta lavorante. Oh! Bravo il spara! Ancora! Ancora! Di nuovo! Non si no la buona! No! Va allare! Mi una cosa è larga! Bravo! Tio! Oh mio! Bravo! Sì! Sì, si spara! Sì, si spara!